Musica Benvenuti e bentornati a questa nuova puntata di The Game in Circus Siamo ancora su Magica e ci vogliamo molto bene Esatto Sparatori nelle campagne Adesso invece di... In questa puntata si distingue dall'altra perché ci spariamo nelle campagne anziché nell'università Andiamo a vedere Oh, una questa Un'infestazione di rati Solo se mi fai andare a letto con tua figlia Io voglio lei invece Ma anche lui mi vuole bene Guarda che orecchie Che orecchie grandi che hai Come il mio pisello Se spari dalla mia parte, spara al fuoco Spara in basso Ma infatti Bene Sì Perfetto Sì No, aspetta Ah ok Il punto esclamativo la segue Posso? Ma sì D'altra parte penso che sia una terribile sofferenza avere un punto esclamativo in testa Sì, in effetti Il punto esclamativo è rimasto Andiamo via Andiamo via Penso che non sia la qual parte Sicuro? Questo può passare però Aspetta un attimo No Peccato Iete mano nella mano nei campi In campi Amore Oh Escalibur No, posso prenderla io? Vai Tra l'altro notare che nulla ha tirata fuori Ah, spada nella roccia con tanto di roccia, giustamente Eh, no, proprio frisco la cistola Guarda che adesso è al contrario Non mi fido se le spade che stanno sul polo Non mi fido se le spade che stanno sul polo Muoviti ciccione, dimagrisci un po' Sono le munizioni che pesano Che po' con un po' di resa statica Basta, non provarci Noi non facciamo Pirani Ah, vabbè, si picchiano tra di loro L'utilità di questa cazzina, qual è stata? Facci vedere chi c'erano i ragni Ah, ok Dove sono io? Mmm, credo che tu sia morto Mmm Perché sono morto? Non ne ho idea Beh Non mi fai niente, non puoi curarmi Io non ho bisogno di essere curati Oh, cicciccione di merda Prima o poi ci faranno causa Per cosa? Per tutti i miei insulti alle persone sovrappese Ah Io odio le guardie Spadellini Bravo Meglio Dai, andiamo Forse queste erano persone che dovevamo aiutare Ah Oh È il capitano Bjorg Il coraggioso Il coraggioso Ando marciato a lungo Quello forse no Mmm Se non me fai una brutta fine quello di davanti Quanti soldi ci metti? Mmm Mori tre? Andai Ehi Fai c'è una buona idea Ah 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 Un maledetto Gliota Non è vero, sono bravo Tirami su Muori Muori L'ho visto Non ho bisogno di nient'altro che la mia pistola io Non è successo nulla Che peccato eh Oh no Pensi che sei in sofferenza? Pensi che stia soffrendo? Mmm Ora si Meglio E tu? E tu perché non hai pianto per il tuo capitano? Sparami E io parla più Sì a me Sì a me Sì a te Complete Primo livello Salvando tutta la cittadinanza Quelle macchie di sangue non significano nulla Sono quelle del Non guardate le macchie di sangue Le censuro dopo Young and bold Siamo vecchie E giovani Io salterei questa e Aspetta aspetta Vlad non è un vampiro Sì ok Io ho capito che il flucro della storia Vlad non è un vampiro Quindi è detto al flucro della storia Possiamo andare avanti Direi Direi che possiamo Continuiamo ancora o Direi che la finiamo qua Per oggi è tutto Boom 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 Boom